Bentrovati. Oggi continueremo a parlare dei poeti della Beat Generation e un altro dei suoi esponenti è Peter Orlowski. Peter Orlowski è stato il compagno di Allen Ginsberg, e la sua figura è spesso associata con quella di Ginsberg, ma io preferisco pensarlo come un poeta a sé stante. Quindi estrapolarlo dalla sua relazione sentimentale. Orlowski era bisessuale, Ginsberg era gay e hanno avuto una relazione aperta fino alla loro morte. C'è tantissimo da dire sulla Beat Generation e probabilmente farò un video completamente dedicato alla Beat Generation. Per introdurre la poesia di oggi basta dire che è una poesia molto particolare, come sono tutte le poesie di quella corrente letteraria, e il testo originale in inglese è scritto con un notevole numero di errori di ortografia. Allora, io ho fatto un po' di ricerca e sono quasi convinto che fossero del tutto intenzionali. Servivano a dare un elemento di ribellione in più, probabilmente. Vi metterò il testo originale sotto, così potrete vedere a cosa mi riferisco. Io ho attentato una traduzione. La poesia si intitola Primo poema. Un arcobaleno entra, versandosi nella mia stanza. Sono elettrizzato. Canzoni mi esplodono nel petto. Il mio pianto termina. Il mistero riempie l'aria. Cerco le mie scarpe sotto al letto. Una grossa donna colorata si trasforma in mia madre. Ecco, qui c'è da fare un appunto. Nel testo originale, Orlowski dice colored. Colored può significare sia colorato che persona di colore. Comunque, continuiamo. Non ho ancora denti finti. Improvvisamente 10 bambini mi si siedono in grembo. Cresco la barba in un giorno. Bevo un'intera bottiglia coi miei occhi chiusi. Disegno su carta e mi sento nuovamente sdoppiato. Voglio che tutti mi parlino. Rovescio la spazzatura sulla scrivania. Invito migliaia di bottiglie nella mia stanza. Le chiamo insetti di giugno. Uso la macchina da scrivere come cuscino. Un cucchiaio diventa una forchetta davanti ai miei occhi. I barboni danno a me tutti i loro soldi. Ciò di cui ho bisogno è uno specchio per il resto della mia vita. Nei primi 5 anni di vita ho vissuto in pollai senza abbastanza pancetta. Mia madre mi mostrava la sua faccia da strega e mi raccontava storie di barbe blu. I miei sogni mi sollevano proprio fuori dal letto. Ho sognato di saltare nella canna di una pistola per lottare con una pallottola. Ho incontrato Kafka e lui si è buttato giù da un edificio per evitarmi. Il mio corpo si è trasformato in zucchero versato nel tè e ho scoperto il senso della vita. Tutto ciò di cui avevo bisogno era inchiostro per trasformarmi in un ragazzo nero. Cammino per le strade cercando occhi che mi accarezzino il viso. Ho cantato negli ascensori, credendo di raggiungere il paradiso. Sono sceso all'86° piano, correndo lungo i corridoi, alla ricerca di mozziconi freschi.
Il mio sperma diventa un dollaro d'argento posato sul letto. Guardo fuori dalla finestra e non vedo nessuno. Scendo giù in strada, guardo verso la mia finestra e non vedo nessuno. Così parlo all'estintore, gli domando: hai delle lacrime più grandi delle mie? Nessuno in giro, piscio ovunque. Mie trombe di Gabriele, mie trombe di Gabriele, distendete la gioia, il mio gaio giubilio. Ecco, fatemi sapere cosa vi ha provocato questa poesia, e anche se magari la volete. Questa edizione speciale sulla Beat Generation. Potrei davvero fare quel video. Alla prossima.